Questo qui per preparare i gnocchi di chiuccia. Avevo la chiuccia che poi sta per i gnocchi, come viene di curala. E dopo la mettina questo al forno. Come viene curata la chiuccia e come la mettina qui sul forno per circa 40 minuti. Allora, la chiuccia come è questa, bisogna aspettare un momentino che si sfredi, dopo la passina dal passino. Cincia la curina. Ecco fatto, come la passina. Mettiamo un po' di sale. Un poco di pepe e grattiamo un tic di nola moscata. Ma mettiamo un uovo, torniamo da una mascellata, di amalgama bene. Come di una buona mascellata, di assemblare tutti gli ingredienti e mettiamo la farina. Mettiamo un tic alla volta e muovono vengono i grums. Per me mi sembra resta vonda. Come aspettiamo l'aga che bolli e intanto prepariamo il condimento o la quincia. Come mettiamo a risfare un po' di ont, la chial e prepariamo grattata la squetta, fumata, rigorosamente fumata. Talaga e mettiamo un spellino di sale. Allora, come bagnino la sedonuta talaga e chiappiamo su la puntuta di sedonuta e mettiamo talaga e facciamo i gnocchetti. Bagnino sempre la sedonuta talaga così non si attacchino. Come attacchi a venire a galla e poi intaccare poi io su. Io scolendo da laga. Sono quasi venuti su tutti come io già vedo. Allora, come mettiamo la squetta fumata, come mettiamo l'ont caldissimo sopra alla di cisare. Gnocchi pronti di chiuccia, quincia, ont e squetta fumata. Come prepariamo un altro piatto sempre con la chiuccia, si chiama negreste, però che la si partisce e si fa tutto da chiuccia cruda. Quindi come viene già tagliata la chiuccia e la viene tagliata da samencia e come bisogna fare attenzione di avere tutta la scusa. Allora, come tagliamo la chiuccia a toccus, avendo a sortire, in modo che dopo ben plan, l'ora si quenta l'oraga, che avete in fuori tanto qui. Allora, la ciuccia è pronta e tagliamo la cipolla e dopo mettiamo la spoglia e mettiamo a quella cipolla. Quando è copada, e giuntiamo la ciuccia da cruda e dopo si tappona e si lascia là ben plan. Si mette un bel tocco di spoglia. Se lo tagliamo a toccosa si disfa prima. E come bisogna mescelare in maniera che si distacchi e che si fina, perché dopo di questi avonna di cambiare consistenza e vengono ammorbiditi, ecco, la spoglia. Comunque che coppa la cipolla si giunta la chiuccia a crudo, il toccus. E mettiamo un pizzico di sale
dopo si lo comeda dopo. Una grattata di peper, che si chiappi bene il sapore una di che altra. Si tappona e si lascia lì, che poi ben plan per un'oretta e mezza. Ogni tanto si controlla, si dà una mescedata. Però di questi tasso aga. Come la ciuccia a quel ben plan e che chi ha buttato fuori la sua aga. E questa si lascia che in col la sedon a si rompe. Quando è così, si lascia che in ben o con questo, anche con un pirone. E la facciamo in monin in modo che tutta l'aga a si sui. E vi preparate il negrest, cioè un purè con la ciuccia, la spoglia e la cipolla. Questa ricetta io l'ho imparata a fare da mia nonna e veniva fatta di solito quando era in duce tutta la famiglia, solo per accontentare i frutti, perché ha un sapore dolce e quindi i frutti ai plash, dopo accompagnata al formaggio, faceva subito famiglia e mangiare di casa.